un lampo questa è varia ferma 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 vieni e dai va se ci è falato se ci è falato vieni non mi riesci a più guarda che mi sono attirando ci è falato un uovo su di là un uovo mi si è attirato questo non lo toglie e fa la prima e ora fa la prima non so quello che siamo ci è falato che sei su di là lo ha dato e ci è falato un anno tutto l'uomo tutto l'uomo video me la fa la tonnette attirando i miei samosi la chiamata con i fusilli così